Siete preparati? Mescolava come se al posto del sacchettino ci fosse stato un paiolo di zinco. Mirko Contoli guidò un coro sparuto di... Sì! Fece un sorriso e mise via il sacchettino e disse felice come una pasqua... Sette! Ma come sette? Poi tirò fuori l'altra mano. E quattro? Non ho studiato! Un'altra colica? Una colica tremenda! Ti ha dato problemi anche tua nonna? È morta. Deve essere successo da poco perché prima stava facendo la spesa. Non quella, nonna Suntina, quella che si è amarrata. Che sfortuna che ha! È morta anche il mese scorso. Casola Valsenio. Ciao Bastian! Ho detto a Cristina che ci siamo messi insieme. Ho fatto bene? Spero di sì. O corro troppo? Spero di no. Voglio dirti che mi piace già dalla quarta elementare. Ci ho pensato molto prima di scrivere questa frase. Ma adesso che mi è uscita non voglio cancellarla. Mi piace da quando mi rubassi la merenda alla festa di carnevale. Io ti avevo visto. Ma poi eri così contento quando stavi in mezzo agli altri che non volevo rovinarti la festa. Ti ho sentito come ti vantavi. Mi piaceva molto. E poi tutti diventavano rossi quando mi stavano attorno. Eri vestito da pirata. Ti eri disegnato i baffi con una birro nera. Eri veramente forte. Non riuscivo a staccarti gli occhi di dosso. Ho detto quello che mi hai chiesto a Bruno. Ha detto di dirti ricevuto. Ho detto tutto anche a Mirko Contoli. Mi ha preso in giro. Mi ha detto che me la faccio con i delinquenti. E che tanto non ti rivedremo più. Che lui lo sa bene. Io non gli credo. Faccio bene, vero? Ho chiesto a tua mamma di portarti una cosa. E mi ha molto ringraziata. Ma ha detto che non può più venirti a trovare. Dice che ti ha visto per un attimo, anche se non poteva. Mi ha detto che sei sempre te. Spiccicato uguale, ha detto. Spero che non ti senti troppo solo. Con la testa che hai, non credo. Ho preso il tuo più in geografia. Anche se non avevo aperto il libro. Non vedo l'ora di vederti. Baci, baci, baci. Pasmi, Lena. Spero bien. Io sono in mezzo a tanti ragazzi di tutti i colori. Che sembra di stare in mezzo all'arcobaleno. Mi piace per quella schiacciata a prosciutto in quarta. Il vestito da pirata era splendido, vero? Alla grande! Alla grande! Alla grande!